È stata una bella partita, un bel esordio, però hai detto benissimo, bisogna dare continuità anche perché siamo ancora alla prima di campionato e sappiamo benissimo quanto è lungo questo campionato e quanto è duro. E quindi abbiamo già dimenticato la prestazione di lunedì sera e già da martedì mattina stiamo pensando alla prossima partita col Crotone, che è una squadra forse tra quelle che gioca uno dei miglior calcio di Serie B e viene una vittoria importante contro il Brescia, quindi bisogna stare attenti e rimanere concentrati come abbiamo fatto nella prima di campionato. Siamo una buona squadra con un'ossatura importante come quella dell'anno scorso, con un gioco completamente diverso e con la speranza di fare i punti che abbiamo fatto l'anno scorso. Sicuramente ci aiuta il fatto di conoscerci bene, però abbiamo cambiato in maniera clamorosa tutto il modo che avevamo di giocare l'anno scorso anno, e questo però non vuol dire che non possiamo fare gli stessi punti dello scorso anno. Naturalmente bisogna pensare un passo alla volta, però credo che la squadra ha tutte le qualità e le caratteristiche per fare un campionato importante. Pavoletti l'anno scorso, non dimentichiamolo, ha fatto 17 gol a Lanciano in C1, ha vinto un campionato molto importante. Berardi è un giovane con qualità importanti, bisogna però lasciarlo crescere tranquillamente e credo che tutti e due ci possono dare una grossa mano, ma non solo loro, anche gli altri che purtroppo erano in tribuna o in panchina, hanno giocato poco in questo periodo, però sicuramente visto il campionato che sarà, come ho detto prima, lungo e duro, ci sta spazio per tutti.